Pubblicità di Daniele Cipri Bella Addormentata di Marco Bellocchio To the Wonder di Terence Manic The Company You Keep di Robert Redford Enzo Avitabile Music Life del premio Oscar Jonathan Depp La Nave Dolce di Daniele Vicari Alla mostra del cinema Emozioni firmate Rai Borotalco finito? Sudore garantito! Borotalco finito Sudore garantito! Mai più senza Borotalco Con Microtalco che assorbe il sudore Deodorante Borotalco Alto là il sudore! E da oggi con Borotalco Invisible Alto là anche le macchie sui vestiti Prova Borotalco Invisible In edicole genietti di Anna Moroni Gli accessori in acciaio inox indispensabili in cucina Collezionali tutti! Questa settimana scopri il pratico Leva Torsoli E nelle prossime uscite Lo stampo quadri E l'originale tagliapasta a disco Vi aspetto in edicola! Nicola Mangia! E sei sciocato! Ho mia mamma in casa! Ecco fatto! Ora sì che sei un uvento! Oh! Ti piace il maglioncino? Per fortuna le ho fatto scoprire Super Internet e Cubo Vision Che coppia! Super Internet e l'abbonamento Cubo Vision Velocità, grandi film e tanti contenuti on demand E il primo mese è gratis! Mamma guarda che definizione! Voglio rivederla! Uè fortunato lui ad avere lei! Proprio come me e te! Ciccio! Proprio fortunello! Chiama il 187! Quando qualcuno mi dice che ho fegato Penso che quello che ho non è nemmeno un mio Non so cosa mi ha portato sulla spiaggia quel giorno In quel posto Grazie amico Fratello Sono emozionata come se fosse la prima puntata Buonasera, buonasera Con Antonella Clerici Torna la festa Vogliamo fare una serata col botto Tornano le emozioni Non piangere Non piangere se mai ho un'emozione Tornano le sorprese A me questa puntata piace Torna la musica E' qui la festa! Ti lascio una canzone Da sabato alle 21.10 Su Rai 1 No piangere se mai ho un'emozione Non piangere se mai ho un'emozione No piangere se mai ho un'emozione Ma non piangere se mai ho un'emozione Sì, ti lascio una canzone